Salve ragazzi, benvenuti in questa nuova avventura. Vi trovo ad Arbizzano, in provincia di Verona, immerso nella Valpolicella, zona di produzione dell'omonimo vino. Sto per andare ad esplorare la miniera Buso del Ferro, ovvero Buco del Ferro, la più grande miniera di ferro della provincia di Verona, dove tra poche ore ho appuntamento con il gruppo cercatori di miniere che abbiamo già visto negli scorsi video. Intanto, nell'attesa, gustiamoci il paesaggio. Al punto di rendezvous ed eccoli i cercatori di miniere. Ciao ragazzi, siete già pronti? Perfetto, allora mi preparo anch'io e inizia l'avventura. Questa è una delle entrate principali che, come potete vedere, sono state totalmente chiuse. Tuttavia restano due entrate secondarie da dove poter accedere alla miniera. Sono state lasciate aperte appositamente per speleologi, geologi e altri tipi di ricercatori. Sì, tutto. Eccoci arrivati alla nostra entrata. Piuttosto stretta. Giuseppe, ci sei? Vai pure. Purtroppo dall'alto
sono stati gettati dentro diversi sassi che hanno ostruito questa entrata secondaria. Ok, ci siamo. Da questa miniera si ricavava ferro manganesifero, ma principalmente ferro, minerale che venne sfruttato, come si pensa, fin da epoche molto più antiche rispetto alla testimonianza dei documenti del 1500. Ora andremo a vedere il minerale, ovvero il filone che veniva estratto per ottenere il ferro e il manganese in epoche più recenti. Andiamo! Siamo arrivati dentro la miniera, nel cuore della miniera. Questa parte, come vedete, è molto stretta, probabilmente perché è stata scavata in epoche più antiche, se perché questa miniera ha origini addirittura si pensa romane. Di certo durante la Repubblica di Venezia è stata sfruttata molto. Qui c'è qualcosa di interessante. Questa nicchia serviva per mettere all'interno la lucerna, quindi una piccola fiamma per fare luce. Questa è la prova che questa galleria è decisamente molto antica. Piccolo geode con all'interno cristalli di quarzo. Questa roccia, dal colore molto scuro, è la roccia contenente il ferro e il manganese. Quindi è la roccia che veniva effettivamente coltivata, mentre la roccia questa giallognola è un minerale chiamato limonite. Il nome deriva dal fatto che è appunto di colore giallo. Questo minerale, la limonite, è un minerale anch'esso ricco di ferro, comunque con una percentuale inferiore rispetto a questa più scura che veniva estratta. Qui si possono notare anche dei fantastici cristalli piccoli, molto piccoli, di quarzo. Bene, andiamo da questa parte. Qui possiamo vedere come la galleria sia davvero molto più grande, perché questa galleria è stata scavata tra la prima e la seconda guerra mondiale per portare fuori il materiale più comodamente. Qui in effetti riusciamo tranquillamente a stare in piedi. Ed ecco l'entrata vista dall'interno. Ed ora andiamo nelle profondità del pianeta Terra. Qui possiamo vedere queste massicciate, questi muretti a secco che venivano fatti dai minatori con il materiale inerte, il materiale che non serviva. Per non portarlo fuori tutto veniva sfruttato creando questi muri che sostenevano in maniera eccellente la volta.
ragazzi, siamo arrivati in fondo alla galleria, nel punto più profondo di questa miniera. Le pareti sono completamente ricoperte di limonite gialla, davvero uno spettacolo. Anche questo episodio è terminato, ci vediamo nella prossima avventura. Ciao!